E poi io, riguardo alle cose che ha detto dei fiorentini, noi non è che ci sta tanta... la Fortezza è la striscia di casa, se può dire, della nostra centralità, la parte più bella della città. Io sarei per buttarla giù. Io la farei tutta nuova d'alluminio anodizzata, perché Arezzo tutti bella, però la parte più bella ce l'hanno disintegrata. Ora non so se date rapporti con Firenze, però ormai noi ci dovrebbero ridare anche quella mescia, insomma, noi si vorrebbe riportare qua, però non si sa come governare, non si sa se dargli il pagliolo, se dargli la ciccia, se dargli il topo morto, perché lì c'è da queste pescate. Forse è meglio che ci penso loro, ci avrà le crocchette adatte. Ora passo la parola a Francesco, che è l'unico che ha i neuroni sciappati sotto la